Musica L'edizione 2023 dell'Ericiadi è stata conquistata con fatica, con creatività e con grande cuore dalla squadra Per il nostro ciclo alla scoperta dell'archeologia nelle antiche valli toscane Divinità Oddio le mie pianti, non me le fischiacciano Divinità Acqua Dita Sorgente Noia Musica Orchi Della Garfagnana Prendi Eppure io a casa me la ricordavo questa battuta Eppure io a casa me la ricordavo questa battuta Dalla squadra Falco Alla quale noi regaliamo Amore Eppure Grazie a tutti.